I primi giorni dei pulli sono quelli dove si decide tutta la stagione e sono anche quelli che quasi tutti sottovalutano. Perché finché nascono sembra che sia andato tutto bene, ma è proprio da lì che iniziano i problemi. Negli ultimi video abbiamo parlato di preparazione, di coppie, di uova e delle nascite. Ma c'è una fase che fa davvero la differenza e che spesso viene sottovalutata. Quello che succede subito dopo la schiusa. Perché è lì che capisci se hai fatto tutto bene oppure no. Molti pensano che il difficile è fare nascere i pulli. In realtà il difficile è farli partire bene. Perché nascere è solo l'inizio, ma è nei primi giorni che ci si gioca tutto. E qui molti fanno un errore. Guardano solamente se i pulli sono vivi, ma non basta. Devi guardare la femmina, il maschio e il nido. Se la femmina entra ed esce dal nido con calma o se è troppo nervosa, se resta stabile a covare oppure si alza troppo spesso, se le imbeccate sono continue oppure se salta dei momenti. Bisogna controllare anche se il maschio collabora oppure se crea disturbo, perché non è un singolo momento che fa la differenza, ma la continuità. Tutti andiamo a vedere il giorno dopo se i pulli che sono appena nati sono ancora vivi, ma non basta vedere che siano vivi, bisogna controllare se mangiano, quindi vedere se il gozzo almeno è un po' pieno, controllare appunto se stanno bene. I pulli che stanno bene, se vengono toccati per esempio con un dito, immediatamente si alzano e spalancano la bocca perché vogliono mangiare. Se il pullo non è reattivo, vuol dire che è debole, vuol dire che c'è qualcosa che non va e lì bisogna intervenire. Bisogna cercare di capire qual è il problema, se gli stiamo dando un'alimentazione sbagliata oppure se i genitori non li imbeccano abbastanza. Quindi bisogna preparare dei bastoncini ricchi di proteine che verranno somministrati dai genitori ai piccoli e loro cresceranno bene. Io quest'anno ho pulli di canarino che già al 16° giorno escono dal nido. Questo vuol dire che quest'anno ho trovato il bastoncino giusto, ho trovato la formula giusta e questo vale anche per i semi. Io ho una mia miscela personalizzata, quindi non do solo scagliola e bastoncino a parte, e la potete trovare nei contenuti in abbonamento. Per esempio si possono vedere pulli che sono vivi ma non crescono come dovrebbero. Magari vengono imbeccati ma non con la giusta continuità. Oppure li vedi sempre nello stesso stato, senza quella crescita giornaliera evidente. E lì molti pensano che sia normale. In realtà è proprio da questi dettagli che capisci se la situazione sta andando nella direzione giusta oppure no. Ci sono poi segnali che spesso passano inosservati. Pulli che crescono ma lentamente. Se sostituite le uova e vedete che non crescono tutti nella stessa maniera, allora lì c'è un problema. Dovete osservare anche il piumino. Il pullo deve essere asciutto. Se vedete il piumino che è un po' bagnato, vuol dire che c'è un problema. Andare a controllare troppo spesso, quindi se sono disturbati. Questi sono tutti piccoli dettagli che però fanno la differenza. Questo è un discorso generale che va bene sia per i canarini che per i pappagallini. Si vede quando un pullo sta bene o quando non sta proprio tanto bene. Quando non mangiano sono molto asciutti, vedete proprio qui nel gozzo che è praticamente vuoto, si indeboliscono e poi è difficile farli riprendere. Quindi bisogna controllare certamente tutti i giorni che tutto vada bene. L'unica cosa che possiamo fare appunto è fornirgli un'alimentazione adeguata, dare acqua pulita più spesso possibile, perché a volte quando vanno a mangiare i bastoncini usano tanto l'acqua e il beverino si sporca.
Un altro errore comune è disturbare troppo in questa fase. Per esempio, controllare, nel caso dei canarini, o aprire spesso il nido, nel caso dei pappagallini. Se lo abbiamo già fatto, basta, non è che dobbiamo andare ogni 5 minuti a controllare come sta il pullo. Un altro errore è cambiare alimentazione o routine all'improvviso, perché magari abbiamo parlato con un altro allevatore, magari abbiamo avuto un consiglio sui social e quindi proviamo a dare un'altra cosa. Ricordo che bisogna sapere prima cosa fare, perché poi in corso d'opera sarebbe meglio non cambiare alimentazione e non cambiare routine. Sembrano cose da poco, ma nei primi giorni di vita dei nostri pulli fanno la differenza. Perché in questa fase il problema non è fare di più, è fare troppo. Il problema è che molti si accorgono che qualcosa non va quando è già troppo tardi, quando il pullo si ferma, quando la crescita non è più regolare, ma in realtà i segnali c'erano già prima. Perché i pulli da un giorno all'altro magicamente crescono e la crescita è costante. In effetti, per noi allevatori che mettiamo gli anellini, se sbagliamo giorno non riusciamo più perché il pullo cresce. Per esempio, l'altro giorno volevo mettere l'anellino a un pullo di cocorita, non avevo tempo quel giorno e ho detto vabbè, lo metterò domani, tanto voglio dire un giorno farò un pochino più di fatica, però lo metto. Ci ho provato, non ho insistito più di tanto perché appunto non entrava, non ci sono riuscito. Quel piccolino lì non avrà l'anellino. Non è un problema perché se solo lui non ce l'ha, so chi è, so riconoscerlo, ma ho già più di 30 piccolini di cocorite solo in prima covata. Quando poi a giugno-luglio devo capire chi sono per potermi tenere quelli da far riprodurre il prossimo anno e quindi capire quali posso cedere, se tutti non avessero l'anellino non capirei più e rischierei di fare delle coppie consanguigne, magari tra fratelli. Se vedi che i tuoi pulli non crescono, allora lì bisogna intervenire. Come vedi, non è quasi mai un errore evidente. Sono piccoli dettagli che messi insieme fanno la differenza tra una stagione che funziona e una che si blocca senza che te ne accorgi. Se impari a saper leggere questi segnali all'inizio, non stai più inseguendo una stagione, la stai guidando. Se il video ti è stato utile, mettimi un like e iscriviti al canale. Ci vediamo la settimana prossima con un nuovo video. Ciao e a presto!